Mi chiamo Viola e ho 9 anni. Vivo con i miei genitori in un palazzo alto, a fine città. Nessun fratello, nessuna sorella e nessun animale. Però ora c'è il virus. Non è ancora entrato in casa nostra, ma la mamma non va più a lavorare e nemmeno il papà. Solo che lui spesso esce, anche per fare la spesa. Oggi c'è un virus che si chiama con un certo nome, ma in casa nostra, fin da quando sono piccola, ce n'è sempre stato un altro. La mia mamma si chiama Hortensia. Sì, è per via che la nonna si chiama Iris e se avrò una figlia avrà il nome di un fiore. È una cosa che si tramanda, mi hanno detto, anche se questa parola sembra una leggenda. In effetti, la mia mamma è un po' il mio eroe. Ci sono sere, ci sono sempre state sere, che il papà torna a casa e non è più lui. E allora, quelle volte, la mamma io la chiamo Ortica, perché è una pianta che non fa mai così tanto male, anche se ti infastidisce. E il papà lo chiamo Arsenico, perché quelle sere lui diventa come un veleno. Quelle sere è quasi tutti i giorni. Io resto nella mia stanza. La mamma prende quel veleno e si è abituato ormai e non può morire. Quel veleno l'è entrato nel sangue. E forse è proprio grazie a quel veleno che lei riesce a vivere. Però, quando diventano Ortica e Arsenico, io non vedo più il muro della mia stanza. E immagino di fronte a me una siepe alta di foglie. Foglie che pungono. E le foglie e la pianta crescono grazie al veleno. E io rimango lì, in quella stanza, avvolta in quella siepe che abbraccia tutto intorno. E sembra quasi di essere in una giungla. E io non sento più niente. Cerco gli animali che si nascondono fra le foglie. Cerco di capire come fanno tutte queste foglie a proteggere tutto il soffitto e tutte le pareti della stanza. Cerco di capire se fra tutte queste foglie ci sia un fiore. E che nome potrebbe avere? E se un domani io potrei avere una bambina, una bambina come me, e che nome potrei darle? Cerco di pensare ai nomi dei fiori che conosco, ai fiori che mi piacciono di più. E poi scelgo la rosa, perché l'ho vista in tante favole e suona bene per la leggenda. Domani lo dico alla mamma che se avrò una figlia la chiamerò Rosa. Domani lo dico alla chiamerò Rosa. Domani lo dico alla chiamerò Rosa.